Continuano le scene della storia con... Allora, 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 permetti qui. Minni? Minni? Minni, non fare la timida. Non va a cantare. Minni? Minni, dai! Guarda, Minni! Ti faccio diventare una bella ragazza. Vediamo adesso qual è la prossima, la prossima canzone. Vediamo, andiamo da questi due garbatellani, Doc, che ci cantano. Vediamo che ci cantano adesso questi due ragazzi. L'isola che non c'è. L'isola che non c'è. Ah, questo è bello perché è proprio fiabbesca. Eh, l'isola che non c'è. Le più belle canzoni. Certo, eccolo. Seconda stella a destra, questo è il cammino. E poi dritto, fino al mattino, la trovi da te, porta all'isola che non c'è. Forse questo ti sembrerà strano. Ma la ragione ti ha preso un po' la mano. E ora sei quasi convinto che non può esistere un'isola che non c'è. E a pensarsi che pazzia è una favola, è solo fantasia. E chi è saggio e chi è maturo, lo sa, non può esistere nella realtà. E se non ci sono ladri, se non c'è mai la guerra, forse è proprio l'isola. Che non c'è, che non c'è, che non c'è. E non è un'invenzione, è neanche un gioco di parole. Se ci credi, ti basta perché, poi la strada trovi a te. Sono d'accordo con voi. Niente ladri e gendarmi, ma che razza di isola è. Niente odio e violenza, né soldati né armi. Forse è proprio l'isola che non c'è, che non c'è, che non c'è. Seconda stella a destra, questo è il cammino. E poi dritto, fino al mattino. Non ti puoi sbagliare perché, questa è l'isola, che non c'è. E ti prendono in giro, se continui a cercarla, ma non darti per vinto. Perché? C'è chi già rinunciato, e ti rigi dalle spalle. Forse è ancora più pazzo di te. E anche a questo gli abbiamo fatto un funerale. Questo perché?